Un cimitero Un cimitero Kazumasa La notte In cui mi portaste il piccolo Jin Stava così male Dopo tutto quel tempo nella foresta Noi avevamo già perso Lady Sakai Kazumasa Mi ascoltate? Ti ascolto Gli feci bere un decotto insegnatomi da mia madre Rimanemmo al suo capezzale tutta la notte Mano nella mano Vi ricordate? Sì Mi ricordo Quella notte avevo tanta paura Ero triste per il piccolo Jin Ma anche tanto felice Questo fa di me una brutta persona No Quando lui si riprese E mi insegnaste a cavalcare Quel giorno andammo a Long Sen Il tramonto Era di un bellorosso acceso Quello fu Che cosa fu? Il giorno più bello della mia vita È buio Kazumasa Ditevi cosa vedete Riesco a vedere Fino a Yarikawa Ricordo la guerra Una tragedia per tutti i clan C'è ancora brava gente Il castello di Kaneda Vorrei che non c'andaste così spesso Perché dici così? Avete molte responsabilità Sono grato Del tempo che passiamo insieme Ma Non mi basta mai Il Tempio di Cusci Si riesce a vedere La pagoda A inizio anno Pregavo sempre lì per voi Per Jin E per la mia famiglia Jin è fortunato di bere la tua dolce prima Ora dimmi cosa vedi Yuriko Addio Addio Yuriko La forza che ci occorre è già con noi I potenti infine cadranno E diverranno polvere nel vento che è un bambino Che è un bambino Ti sentito Che è un bambino E insomma che è un bambino Nel Grazie a tutti. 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 Farò... Scherz, ci farò... non vi... se... non vi deluderò... vai... vai... ... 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 Conserve la spada. Conserve la spada. Conserve la spada.